Salute e benvenuti a Contanos, un podcast che pertocca qualsiasi sia questione di interesse. In cada puntata un ospite diverso nos conta di una cosa che la aggrada, risponde da una scantas preguntas mesa e nos consiglia pure qualche libro elegere. Una dessas cosas che mi manca de prur de sa Sardina, come ante persone disterrada, sul sol nuscor de su busco il logo nostru e sos colores de su monte. Passeggiando su Monte Santo Vasili o in Ferruzones o in Sarmida o in Gosini, tutto zassos o a forru de sta video all'ollai, intendo un montone di nuscos che mi abbarrano i sannastulas e che mi ammentano chi so il logo nostru. Capesso che sono un canto fondamentale dessas cosas che intendemus in sa pizzinnia e che nos abbarrano s'anima e che appusti a man nos ammentammus. Questo nuscos e tutto mi ricordano pure che sa natura e s'ambiente sono una ricchezza e una bellezza da difendere. E ora mi faccio una resonata con Gianfranco Deledda, botanico e fondatore di Erbe in Sardegna, che nos conta su chi ischi dessa flora e dessa biodiversità de sarda, dessa ervas sardas tipicas e de itte di a che refagere issu può mezzorare questo ambiente e può mezzorare la biodiversità in Sardegna. E te va che già è combo commente mere e fondatore di Erbe in Sardegna per questo obiettivo. Questa fa una resonata divulgativa, mescamente potente che a mene, che mancari chi cose dessa bellezza e dessa ricchezza del su monte, noi skin nulla di queste cose. Tenete vos conto e istentate vos. E dunque, s'ospite di questa puntata de Contanos este Gianfranco Deledda, come te vos appena radu. Salute Gianfra, e beh, te parimus. Saluto a tutti, dottuene, dottuene. Sono contento un me de dare come te ospite oe, ca m'aggrada a me da su chi vaghes, ma vizas ca s'argumentu chi trattamus oe est un argomento chi est diversu da sos atteros, è un argomento chi forse est forse s'argumentu chi deo personalmente conosco prus pagu. Pro cussu s'interventu tuo namus a resonada cun tegus secondo me arzia su livello di questo podcast e in prusu irmannia da vinzas su esa varietà da musannare de sos argomentos chi toccamos in questo podcast. Dunque sti torro grazie a vinzas po cussu ca aggiunghese una cosa importante a questo podcast. Per cominciare Gianfra ti chiedo che sa prima pregunta o è che contanos su chi ischis de sa flora e de sa biodiversità de sarda e de sa ervas sardas tipicas o endemicas, andamus. Emmo. Tanto, a cominciare come sempre a fare chi sono numeros. Questa è una cosa fondamentale che serve di comprendere l'importanza del suo tesoro nostro. Quindi, come a principio, parliamo della Sardegna. La Sardegna è sagatta nel suo Mediterraneo, no? Che è definito a livello mondiale come un hotspot di biodiversità. E te che narrare questo hotspot? In inglese che narrare un luogo caldo, un luogo che è mega importante e noi accattiamo su un livello alto in cui si concentra da meta biodiversità in base al suo habitat. Dunque, a suo territorio noi questa biodiversità è sagattata. Sempre in Sardegna siamo sulla seconda isola più manna del suo Mediterraneo, a poi della Sicilia. Contiamo su 24.000 km quadros e abbiamo una densità floristica di 99,9% di entità sopra 1.000 km quadros. Questa che vi ho contato è la unità di misura per misurare la concentrazione della presenza della ervas in suo territorio. Questo dato è possibile che in noi conosciamo tra il 2300 e il 2400 specie tutto diverse in tutto il suo territorio però. Di queste ervas subindi progentu è definita endemica, ovvero che si agatta da solo in 9 e nessun'altra zona del mondo.
Totus as ervas chi connoschimus e chi dimus sono definidas comente multifunzionales, chi si ponen praticamente in pittare pro maigantas cosas, dae sa nutrizione, dae sa cura de sa pette, de su culpu. Pensa chi in custos annos sa pianta de sa buretta, chi est chiamada elicriso in italiano, enit finzas coltivada innoghe, ma creschede finzas ispontanea. At ottennidu meda riconoschimentos comente una pianta medichinale pro sa cusmesi. Si poden custas ervas impittare pro sa luta biologica, che ad esempio contenen sustanzias pro chestejare babbaluttos dannosos pro sa coltivazione, medas atteros impittos de custa ervas chi solu sa fantasia podet limitare. Pro s'esperienza mea, chi eo trabaio chi in sas aromaticas, vos poto narrere de un'endemica chi si chiamat Timo erba barona. In sardu est chiamata connota comente armida ed est un'endemica, quindi chi s'agattat solu innoghe, chi che creschet solu in Sardigna, quindi ad un'altitudine dai sos 800 metros in supra. Custa pianta at un aroma unicu e tipicu sou, chi nisciuna de sas atteras piantas de s'istessa specie de armida poden aere, sia pro sa genetica sia pro su luogu in cui creschet e s'agattat. Duncas, est una de cussas chi cheret valorizzada, defensada e fatta connoschere a totu sa popolazione, sia cussa salda chi non salda. Ca una bella bagna chi si potet faghere cun custa est un'esperienza de gustu chi nessunu podet proare pro sa sua unicidade. De custos esempios de custas ervas ne semus pienos. Difatti c'è deo s'abbanza cussa armida la vazzo innoghe in Londra, però ponzo un'armida namusu chi no è sarda, Eh, m'aggrada su sapore, però li ponzo un'armida namusu chi compro in su supermercato, chi no è sa matessi cosa, però ti posso narrare chi non lo lai, chi sapi da me, chi ha bisito e chi bando me, da musa narrare, saccatta s'armida, saccatta meda, infatti, se dunque se te la volta quando torno a guidare andandomi a collire mi fatto una bella banza su sarmidda, se su così duo e proviamo su questo sapore lo così a tutto su. Questa è la pianta preferita tua, Gianfra, o de tenes un'altra, una pianta preferita che ti piace più de esas atteras, e se la tenes una è proite, è la preferita tua. Tando, mi piaghen totu, bi nesunu meda, chi appo connottu e chi m'han affascinadu. M'han affascinadu sos contos, sa bellesa, sos colores e su profumu. Forsi cussa mia preferida est s'archimissa, chi poi su numene cambia da inidda, e chi già da su numene l'intendo chi meda energia. In italiano s'archimissa fa che riferimento a sa lavanda selvatica, che est unu arbustu chi si sviluppa in sas mattas, in italiano chiamata macchia mediterranea, e ha unu profumu meda intensu, mescamente cando è sfiorende. Chi como con su cambiamentu de su clima comincia a fiorire dai gennarzu finza ad austu. E cando fioridi est de abberu bella, sia de isperiare, sia sos colores, chi andan dae su rosa finzas a su viola. Est importante finzas pro sas aves, ca li garantin unu bellu rifornimentu de manicu in totu s'istagione. E infatti in Sardigna est famosu finzas su mele de archimissa, chi est diffesciu de totu sos atteros chi ad esempio in continente si ottenin ma chi in sa lavanda coltivada. Poi de su mele si podet impittare pro maigantas cosas, dae sozu pro chiogare sa balottu, fino a impittare pro che illebiare sa tensione de sos muscolos.
Quindi un pago prodotto si può impittare. Bello, bella questa cosa. E noi la cattiamo questa pianta, Gianfra. Finza se lo con me, per esempio, in montagna, andiamo in Barbagia, saccatela, o scetti il logo tuo o se rente a sommare. No, no, si può adattare in tutta la Sardegna e finzas in magantas altitudine, in bascio e in sa spunta del suo monte. Quindi in Bello, bello. Tanto, esatta la cosa che a fare quando gira là è mi cercare pure sa pianta che allumenau due. Però tutto questo impito spuro che ha, da certo che è importante questo pure. Ascolta Gianfra, tu sei uno conoscidore, a narrare dell'ambiente sardo, lo zirarmeda, la bittasa, e conosci pure la biodiversità in Sardegna, che non si spiegano e tutte le piante endemiche, ma conosci mica tante cose. Però mezzorare in ambiente, però aiutare a crescere, può aiutare a difensare, ma visto che può mezzorare la biodiversità in Sardegna, tu e contano e ti riesci a fare. tanto, come te sempre, per prima cosa, quando si fa di ambiente, è estremamente importante de che conoscere tutto in generale, conoscere le selvas, conoscere su territorio, conoscere i animali e tutto su meccanismo che è legato a questa biodiversità. Senza conoscere non è possibile de salvaguardare e de imparare su rispetto per questa natura. Bolnaro che è fondamentale, bisogna de sensibilizzare e istruire sos atteros pro chi appanta un attuamento, un useru de su logu in cui vivene e de cussu chi ana cultu onzi die. Poi de aere connottu, bisogna finza de tutelare. Essende che in sa natura, finza quando muovesi una pedrichetta, finza se è minore, si può dare conseguenza malas e buonas pro tutto su resto, sempre de sa biodiversità. Quando si pensa da creare una qualsiasi cosa pro scopo commerciale e de creare dinari, bisogna da chi nos affianchemus a gente esperta di su settore, chi non può narrare come non defimus muovere senza creare nessun danno. E pro intensità de biodiversità, che vi ho sappo contato prima, in Sardegna è davvero difficile poter irrobare su territorio che a creare disastro. Tenete conto che che tra questa selvas che posso mento offende, vinde sono in pericolo de sinche sperdere, appunto de non esistere più, commente che alcuna che è già definita esperdia. Quindi l'obiettivo è di creare sviluppo economico e sfruttando in maniera positiva la biodiversità, che deve essere un'alleata pro la crescita economica, fattendo più spago danno possibile. Anzi, ponendo la biodiversità e sa selva sa commente punna principale del suo guadagno, ad esempio questo legato al suo turismo. È bello Gianfra, bello tutto questa regione, però è due servizi attivi, un che se già attende qualche cosa per questo obiettivo di difensare la biodiversità, di mezzorare l'ambiente, contano se te va che già per questo obiettivo due personalmente. Emmo, come che in azienda mia io mi occupo di divulgazione, che è una cosa fondamentale per fare conoscere, come narraiamo su prima, su chi amus. È estremamente importante la divulgazione, pro sol minores in scuola, che poi crescono già che in un attimo più forte a sa natura. E finza a sommannos che in questo periodo si sono aziende che è importante salvaguardare e quindi hanno bisogno di conoscere. Per fare divulgazione impittiamus tutti gli strumenti che non dà la tecnologia. Amus social, facimus passeggiatas in su campo e in tutto su territorio. Poi facimus coltivazione de elvas, ma sempre che in particolare attenzione per la biodiversità del suo terreno che nos accolliti. No trabagliamus, no aramus sa terra, no impittamus o ettamus pesticidas e sostanzias chimicas,
e sa natura non dà tutto questo di cui abbiamo bisogno. Poi penso che resta da importante de che istruire finza sos politicos e chi amministra in Sardegna, ca sono issos chi danno concessiones e attribuiscono sos permissos. Che in su universidade, onzi tantu, organizzamus finzas convegnos, pro che invitare questa gente li fagher videre commente è possibile de che fagher economia senza faghere danno. Presentamus meda esempios de realtades sardas chi operano già e basta, quindi siamo attivos in questo senso. Tu sei una delle realtà attive, tu lo potremmo narrare torna, no? La munnave si è presentata, però sei attivo come Erbe di Sardegna, giusto? Commente sì, con suo nome è Erbe in Sardegna. Erbe in Sardegna, Azienda. scusa. Azienda tua, certo. Però Vinza Satter al bindata, non dico così in logo tuo a Corso a Tula o in altro logo in Sardegna. A Satteros esempio, Vinza de azienda sa namus chiana sa matessi idea di ambiente, sa matessi idea di biodiversità. Sì, binde sono meda e meda, ma in tutta la Sardegna, in sa zona de Cagliari, Oristano, Olbia, uno pago in tuttue, da azienda sa chi endene mattasa e alfures pro che assorbire sa anidride carbonica, a esempio de altre aziende chi fagene coltivazione si chiama in italiano biodinamica, quindi sempre che su massimo rispetto a ambiente. Bello, bello questo. Dunque, sa veste Vinza un attimo una mentalità di chi è crescendo, a narrare, no? Che in Sardegna Adesso, magari nati non vividi, però è come è crescendo e sorzovano, mescamente, spesso hanno una sensibilità più forte per queste sì, cose, giusto? meda importante la sensibilizzazione e appunto la conoscenza. E beh, giusto che aumentiamo pure che come generazione siamo una delle generazioni che ha studiato pure prus in massa che stanno là all'università e tu pure a Savine hai studiato queste materie all'università, giusto? Dunque Sì, ti sei sì, sì, sì. formato queste conoscenze come la stai esponendo in pratica proprio un ubaco che è sul trabalho tuo, ma sul trabalho tuo pure sta aiutando l'ambiente tuo, la società tua, non solo in logo tuo, ma in tutta la Sardegna che collabora pure con questa realtà. Sì, sa che in sa realtà siamo tutto di accordo per questo unico obiettivo, sia da che fare renari, ma sia di rispettare l'ambiente, che è la cosa fondamentale. Se no, ogni cosa è legata su una sattera e non si può andare ad avanti, se non si può dare afficco a tutte e due, a tutte le cose. Giusto, giusto, Mela. Gianfra, noi in cada puntata vediamo sempre a ospite di non sconsigliare qualche libro da leggere. A volte a ospite sconsigliano la vita scarcatera cosa, potrebbe essere un documentario, potrebbe essere un film da baidare, però in generale vedo sempre libro di consigliare. Tu hai qualche libro di consigliare a suoi ospiti che nos può aiutare a conoscere meglio sui argomenti che nos has presentato oggi, ma vizas a sviluppare esa conoscenza supra giù che hanno imparato da etene. Emmo, però che conoscere sa selva, sa su territorio, bisogna meda liberos, bisogna sempre de cercare autores che siano meda istruidos. Come è capitato di agattare in qualche testo qualche errore. Ed è veramente affidabile questa enciclopedia di Camarda, Ignazio Camarda, che è uno dei più mannos conoscitores de sa selvas in Sardegna. De liberu Bellumeda Sou veste cussu chi est intitolato Grandi alberi e foreste vetuste della Sardegna, chi fa da meda de alfures. Cussu est Bellumeda. Poi veste qualche altra autrice come Enrica Campanini, che non fa ad esempio de sa meghina popolare, che in Sardegna sa selva sono meda raigadas in sa nostra tradizione, quindi non fa da de meghina popolare in Sardegna, che è legata a sa selva, con suo libro che si intitola da Piante medicinali in Sardegna.
A seconda de su genere, vi sono liberos minores chi non guidano a su riconoscimento de su numeres finzas in sa limba nostra. Bene, bello tanto Gianfra, la serramus como, deo di torro gracias a che ci abbiamo fatto una bella resonata e abbiamo imparato, a sunessi ho imparato un montone di cose sopra la pianta, sopra l'ambiente sardo, sopra la biodiversità sarda e sopra su chi podimus e devimus fare pro la difensare e pro la mezzorare. Dunque ti torro gracias pro aver accettato e pro essere venuto a fare dare in questo podcast. Grazie meda a bois. Sono davvero contento per questa attività che si è fattendo. Volmando un grande saluto. E Andrea Vagheratti, Gianfra, adios. Adios. Avete ascoltato Contanos, un podcast che pertocca calesi sia questione di interesse. Se abbaidate la descrizione di questa puntata, vos ha lasciato uno scantos a cappioso e legamenes, però conosco mezzo questa questione che abbiamo esterri di voi. E fizza sul riferimento a sul libro che ha mentovato e che ha mentovato os ospiti questa puntata. E accatate spurusa email mea, se mi volies inviare preguntas o commentos. Questo podcast l'ha provato Deo, Alessandro Columbu, con s'aggiude dei suoi ospiti e via. Adios.